Ti sei divertito? Ma quale divertito, ah? Tu, sii completamente pazzo, furioso. A tia di donna non ti importa niente. O fai solo per t'obbeggia la faccia. Stai in galera e pretendi che ci sia pure lei. Tutti i paesi sa che razza di bestia sei. Ma i gii si cagano sutta. Sei cornuto. Perché ti parlano alle spalle. Di chi a tia in faccia vuota un buro. Non ti si può dire niente. Tu sii dannato. E sii a dannazione di tutti noi afri che te stiamo a sopportare. Adesso basta. Da oggi a donna. La proteggo io.